...postazioni che sono bloccate perché ovviamente Teo e Mara hanno già acchiappato il loro talento. Adesso la storia è tra Wanda, Francesco e Sabrina. 15 secondi per prendere una decisione, vai col tempo! Viva la giardina! Presi! Presi! Vabbè, vabbè! C'è stata la zampata di Wanda che da Argentina ovviamente ha preso i suoi talenti di casa. Allora signori, questi sono i Malevo! Vabbè, Argentina! Vabbè, Argentina! Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Vogliamo togliere per favore queste... Che bravi che sono potentissime Però adesso è un chico che è una grande cosa Quanto talento hai in mio paese? Quanto talento c'è in Argentina? Che bello vederli qua in Italia Vi auguro il meglio Ho visto Argentina e ho detto non interessa cosa andranno a fare ma sono bravi Allora Wanda Allora Wanda Poca roba Non sono greco Allora la tua scelta come dicevo io tanto tempo fa è una scelta no gigiona, gigionissima Hai capito? Ecco Perché appena hai sentito Perché hai scelto un gruppo del paese tuo Argentina è ovvio Non è ovvio Appena ha sentito Argentina Meno male che non sono granché Diciamoci la verità Oh sono bravi Sono bravi Ciao Paquale Qua con tutti questo gruppo Ciao Paquale Eh sì Paquale salutando È ancora vivo Paquale È vivo? Lui sì Io quasi muoio Brava Allora Dico Una domanda che mi viene spontanea Ma per esempio Tu saresti in grado di fare poi la frusta così come hanno fatto loro? Eh io penso che sì Quanto Proviamo Assoluta Chi proviamo? Chi ha una frusta? Dammi una frusta Che proviamo? Mamma mia Mamma mia Mamma mia Vediamo vediamo Attenzione lontana Bravissima Dai una Mili Anche un'italiana lo può fare Dai Mili Paura No Così finì il programma Lasciati andare Mili Dai Bravissimi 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 Provatelo a casa Quelli del piano di giro Bravissimi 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 Guardalo Quello con la frusta sembrava proprio mia moglie Quando la faccio incazzare È uguale proprio l'aria con la frusta Adesso sentiamo cosa ne pensate però Dal punto di vista poi Della abilità di guanda Di scegliere qualcosa di Tira fuori tutto, forza Gigiona Spogati Spogati Flavio, cosa ne pensi? Flavio, tu sei che sei il ventre molle del trio Tu sei troppo buono Ma no, vanno incoraggiati Insomma, si capisce che guanda Qua me la hai una settimana con questi ragazzi Che mi capisco perché parliamo la stessa lingua Sai la coreografia che faccio qua? Un numero della malona Lui con Frozen Ragazzi, ma di che coreografia ha parlato? Eh, io con loro Hai ragione Spogati Simona, fatti avanti, forza E la pampa sconfinata Tu cosa devi dire? No, faccio avanti Allora, amore per guanda Ho un amore smisurato È certo Lo posso dire Quindi? Quindi, però Loro sono talentuosi Facciamo un applauso a questi signori Signori che Al di là che vengono dall'Argentina Che sono bravi perché sono bravi Non perché sono bravissime Sono bravi per l'Argentina Sono bravi per l'Argentina Però C'è un però Bravo Guanda È troppo fano Io ti vedo fare un sacco di cose Incredibili Ma qua Con la palla che gira Non sei galare Ma è ballerina Ha vinto ballante La palla non la fai girare bene Posso sorprendere? Vado Vado bene Wanda o no? Allora, ti dico una cosa Io non mi sto divertendo Perché mentre muoveva la corda Così sentivo Qua sotto La gente dice Ti prego È penosa Non si può guardare Eccetera Ha fatto una cosa ridicola Secondo me Il connubio non c'è Se gli date un voto alto Vi giuro Lascio il programma Fa ridere questa cosa Io mi fido di Teo Ok Dagli un tre Voglio vedere Voglio vedere se Teo va via Do otto No, no, no Voglio vedere se va via Voglio vedere se va via Era un modo di dire Ma era un modo di dire Francesco vai Io mi fido di Teo Date voti Ponderate Un'altra Che poi è stupenda In questo abito Non c'è coppa Però io mi fido di Teo Non c'è connubio Perché tra di noi c'è amore C'è amore Mi fido Grande, grande No, è giusto Non c'è connubio Sette, tre, dieci Oh, mia Che voto bassi La gara è sul connubio Simona, la gara è sul connubio Questa è sul rovo Simona, Simona Allora Vanna Guarda Io volevo più coraggio Più coraggio di questo Olè Quindi è giusto C'è cattiveria Cattiveria Ragazzi adesso facciamo lo stesso numero Putta così Putta così Non è in mezzo No Vanna sono giudice Vanna Ma è vero Scusa C'è il pubblico a casa Ma non è giusto Troppo facile Un appello al pubblico a casa Perché ti votino Vai, anche in spagnolo Che loro trovano non coraggioso No, in italiano lo faccio Perché purtroppo in Argentina Stanno dormendo a questa ora E beh, ma ci sono un sacco di argentini qua È tanto talento in Argentina Loro sono una mostra Del talento De la voglia di uscire Scoprire il mondo Far vedere tutto l'arte La danza Non lo so che ha visto la città Evidentemente stanno aguardando qualche film di bronce Perché quasi vedo un talento che ancora non si aveva visto in pista Bravo, bravo Bravo, bravo